Ragazzi, Asher Racing F28 versione 2. Sono troppo felice, mi sento come un bambino che ha ricevuto il regalo di Natale. Questo perché sono nel mondo Direct Drive praticamente da sempre, da quando è uscito il progetto OSV, ma vi posso assicurare che da quando è iniziata la mia avventura nel mondo Direct Drive, da quando mi sono appassionato a questo mondo, da quando mi sono appassionato a Syncube, un nome che girava in tutti i forum per quanto riguarda i migliori volanti che potevamo trovare per utilizzare i volanti Direct Drive, ragazzi, c'era sempre il nome di Asher. In realtà fino ad oggi non avevo avuto mai l'occasione di averne uno tra le mani, per quanto ho tanti amici che lo possiedono. Avevo comunque sentito storie, impressioni riguardo sia il prodotto ma soprattutto anche l'assistenza che Asher offre sui suoi prodotti, che mi avevano sempre fatto venire l'acquolina in bocca per poterne avere uno tra le mani. E ragazzi, sono stato troppo contento quando proprio Asher in persona me l'ha mandato per il mio canale. Sono veramente contento. Ma banda all'entusiasmo, sigla! Ciao a tutti e benvenuti sul canale. Siamo qui oggi per parlare del volante Asher F28 versione 2. La versione che mi è stata mandata è la versione 2 wireless, compatibile quindi nativamente con tutti i Syncube 2 e naturalmente anche Syncube 1 se avete la scheda wireless installata. Ma prima di entrare nel dettaglio di questo prodotto, voglio, come ho già anticipato un pochino nella prefazione, parlarvi di Asher. Martin Asher è un ragazzo, è un'azienda ormai famosissima nel mondo della simulazione, famosissima nel mondo di Direct Drive, perché è stato uno dei primi a creare dei volanti di alta fascia per il mondo del sim racing. In realtà una delle cose per cui più è conosciuto è il famoso cambio a palette Asher. È stato uno dei primi che ha creato un modello tutto in carbonio componibile che dava un feeling davvero eccezionale ai suoi volanti, e naturalmente da lì tantissime case hanno cercato di replicare quello che era il suo progetto, che già all'epoca era il più valido che c'era sul mercato. Già da un po' ha evoluto l'idea di quel cambio tutto in carbonio in un cambio tutto ricavato dal pieno in alluminio, ma naturalmente ve ne parlerò durante la recensione, ma soltanto per raccontarvi che questo suo cambio, che lui vende anche separatamente rispetto ai volanti, è utilizzato da tantissime aziende che fanno volanti di alta fascia. Mi spiego meglio. Molte aziende fanno volanti molto belli di alta fascia, ma sulla parte cambio utilizzano sempre le valette del buon Asher, perché sono considerate all'interno di questo settore le migliori. Naturalmente adesso le andremo a sviscerare durante la recensione, ma mi faceva piacere raccontarvi anche questi retroscena che ci sono dietro questo mondo, perché molti si sono affacciati da poco al mondo sim racing, anche chi è un po' più anziano come me di questo mondo alcuni aspetti magari li conosceva meno, ma mi fa piacere parlarvi anche di tutte queste piccole cose perché vanno a raccontare il marchio, il prodotto di cui stiamo parlando. È tutto un pacchetto completo. Ma ulteriore fiocco rosso su questa storia è che Asher Racing è all'interno di un mondo più vasto, all'interno dell'automobilismo, sotto l'azienda KW Automotive. Ragazzi, quindi parliamo di un'azienda che opera nel mondo del reale e che ha scelto Asher Racing per il suo reparto simulazione. Ragazzi, questa è una bella premessa, naturalmente dobbiamo andare a vedere nel particolare quali sono tutte le caratteristiche di questo prodotto. Il volante vi viene inviato in una scatola con all'interno una sorta di gomma piuma rigida, una sorta di polistirolo sagomato che ben protegge tutte le fattezze del vostro volante. All'interno della stessa troverete gli adesivi da poter montare sul volante sui vari pulsanti, un set di viti che servirà per montare il quick release nella parte dietro, adesivi vari di Asher e poi ragazzi il volante, questo gioiellino. Partirei subito con l'aspetto estetico e quali sono le differenze rispetto al modello precedente. Nella versione 2 Asher ha deciso di chiudere totalmente la parte sotto del volante, a mio avviso a livello estetico anche più carino rispetto ai volanti che hanno l'impugnatura che finisce aperta nella parte sotto. Questo non va a cambiare per nulla la rigidezza di questo volante, perché ragazzi parliamo di una piastra frontale da 5 mm in alluminio e una back cover tutta in alluminio ricavata dal pieno. Ragazzi, una rigidezza torsionale ai massimi livelli e oltretutto credo che sia anche il più leggero. Pesa 1 chilo. Ma di questo aspetto voglio parlarvene più avanti quando vi parlerò delle sensazioni che può offrire questo genere di caratteristica. Tornando alle impugnature, sono state leggermente ridisegnate e
Questa volta il materiale di cui sono composte è una gomma semirigida. Cercherò di farvi vedere nel dettaglio in che modo può essere premuta, molto molto piacevole al tatto. In più completamente esagonata per l'impugnatura delle mani. Vediamo, io ve lo faccio vedere anche dietro. Vedete questa parte qui dove c'è questa piccola scanalatura? È quella dove si appoggia e si avvolge l'indice. Molto molto comoda. Davvero, anche le dimensioni, il diametro dell'impugnatura, la comodità a livello ergonomico è ai massimi livelli. Anche il tipo di gomma utilizzata offre un grip eccezionale, sia con i guanti, naturalmente io ho guidato quasi sempre con i guanti, ma anche con le mani potete utilizzarla tranquillamente. Offre un grip davvero davvero alto. In più, con questo genere di materiale preserviamo sia l'aspetto estetico sia anche l'aspetto di pulizia, perché sono più semplici da pulire rispetto ai volanti in alcantara o in pelle, e soprattutto si rovinano molto di meno. È un aspetto che comunque va preso in considerazione, perché avrete un volante anche nel lungo periodo sempre esteticamente bello. In realtà anche per questo periodo in cui l'ho utilizzato, l'ergonomia credo che sia uno dei punti forti di questo genere di prodotto qui, perché è quella che offre poi effettivamente durante la guida una sicurezza maggiore nei movimenti. Insomma, per quanto mi riguarda, ti fa sentire subito a tuo agio con quello che stai facendo, trasferendoti il feedback, a prescindere dall'auto che voi possiate scegliere all'interno del vostro simulatore preferito. Riesce a trasmettervi molto bene il feedback nelle mani. Io l'ho trovato veramente fantastico. Personalmente l'ergonomia e il peso sono le due feature che appena montato mi hanno fatto innamorare di questo prodotto, perché credo che siano poi gli aspetti più importanti di quello che poi deve avere un volante. Comunque, torniamo a noi. Nella front cover, come vi ho detto, abbiamo una piastra di alluminio da 5 mm spazzolata. Guardate che rifiniture ha. Io cercherò di farvelo vedere nel massimo dettaglio possibile. Veramente bella. Io quando l'ho tirata fuori dalla scatola mi è sembrato veramente di tirare fuori un bel gioiellino. Sempre nella parte frontale c'è un piccolissimo LED che servirà per la connessione. Inizierà a lampeggiare quando lo dovrete connettere e appena connesso si spegnerà. Ma ve ne parlerò più nello specifico quando vi parlerò della parte hardware. È tutto molto semplice. E anche questa è una parola che mi sentirete dire spesso in questa recensione, perché anche un altro aspetto che ho trovato è la completa semplicità di tutto, ma una semplicità funzionale ai massimi livelli. Per quanto riguarda la dotazione pulsanti, questo volante offre 28 funzioni. Infatti Asher, proprio nella nomenclatura dei propri prodotti, inserisce il numero, la quantità di funzioni che il proprio prodotto può offrire. In questo caso 28. Troviamo quindi 12 pulsanti distribuiti 6 da un lato e 6 dall'altro premibili, e naturalmente vi faccio vedere anche che tipo di click hanno questi pulsanti. Anche questi provengono dal motorsport reale. Naturalmente la collaborazione di Asher con KW Automotive porta tutte le lavorazioni e la componentistica di questo volante, tutto derivante da lavorazioni che sono effettuate anche nel motorsport reale. Ecco perché vi parlo in maniera così entusiasta dei vari aspetti di questo genere di prodotto qui. Tutte le lavorazioni, tutto quello che comporta il corpo di questo volante ed effettuato con macchinari utilizzati anche nell'automobilismo reale. Carine poi intorno ad alcuni pulsanti delle cover per distinguere al tatto, magari anche per chi gioca in VR, un pulsante da un altro. In più troviamo ai due lati due funky switch, quindi sono utilizzabili nelle 4 direzioni, premibili entrambi e ruotabili. Anche in questo caso il click di rotazione è molto piacevole e distinguibile in ogni tassello. In più, altra cosa, in realtà molto spesso ho dato per scontata, ma in realtà non lo è, nei movimenti a croce hanno anche loro un feedback tattile. Faccio questa precisazione perché, per esempio, con i volanti che ho utilizzato fino adesso, in realtà ho avuto sempre un piccolo problema. Nel funky a croce, in realtà dovevo stare sempre molto attento quando lo premevo nelle varie direzioni, perché nel momento in cui in realtà facevo un click che sembrava un click di attivazione funzione, in realtà si premeva sempre il pulsante al centro, e quindi in realtà per muovermi con il funky switch devo stare sempre molto attento
alla forza che davo quando lo premevo. In realtà in questo caso, ragazzi, nessun tipo di problema. Premete, c'è un click, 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 click e il suo click quando viene premuto. La funzione si attiva al click, come giustamente dovrebbe essere. Sì, no, mo me lo segni proprio. C'è una cosa... Non mi preoccupare. Naturalmente questi trovo siano gli switch più utili anche in questo volante perché soprattutto per la funzione direzionale che si può utilizzare all'interno dei menu di tutti i giochi e la funzione di rotazione che può essere utilizzata magari per ABS, traction control, eccetera, eccetera. Trovate voi la funzione più adatta a voi. Sempre nella parte frontale poi troviamo serigrafato il logo Asher. Ragazzi, anche visto al microscopio, la lavorazione è di altissimo livello, anche in queste piccole cose che fanno parte soltanto dell'aspetto estetico, ma sono tutti quei piccoli tasselli che vanno a comporre un puzzle di un determinato prodotto che si attesta nella fascia alta, seppur avendo un prezzo in realtà molto accessibile. Ma ragazzi, ruotando il volante arriviamo a quello che reputo il capolavoro di Asher. Inizio però dalla back cover, tutta in alluminio ricavata dal pieno. Questa offre una rigidezza a livello torsionale, ragazzi, ai massimi livelli. Questo volante una volta montato non fa una torsione neanche se lo prendete a martellate. A differenza della front cover, la lavorazione che è stata fatta qui è sempre in una colorazione nera, ma in questa volta non è spazzolato e ha una finitura lucida. In questo caso, ragazzi, come lo toccate, ho visto vengono lasciate un pochino delle impronte. Io anche per fare la recensione l'ho pulito più e più volte, ma alcune impronte restano sempre. Però sta dietro, non si vede. La parte frontale invece con la satinatura non consente di lasciare nessun tipo di impronta. È giusto comunque raccontarvi anche questo tipo di aspetto qua. Ma molto piacevole anche la sagomatura, che è fatta nei bordi, veramente tutta la lavorazione di altissimo livello. Come ho detto, la cura in questo prodotto è ai massimi livelli e sono serigrafate nella parte alta del volante sia il numero di serie del volante e sia la parte wireless e la compatibilità SYNCUBE. Questi fori che vedete qui intorno sono quelli per montare il quick release. Anche in questo caso tutto molto semplice, sono fori autofilettati per viti M5 e come vedrete dal video, ragazzi, si monta il quick release SYNCUBE in una maniera semplicissima. In 2 secondi veramente sarete pronti a giocare. Sempre dietro troviamo l'interruttore di accensione e una volta fatto l'accoppiamento con True Drive, veramente quando l'accendete, tac, 1 secondo e viene rilevato. Con tutto che io ho un SYNCUBE R1, diciamo la prima release e non ha l'antennina, ma l'accoppiamento è fulmineo. In più, altra feature, e anche questa, ragazzi, per me è stata una svolta. Questo tappetto che vedete in questa parte qui è l'alloggio della batteria, perché come ho detto questo è un volante wireless, ma tramite questa batteria, ragazzi, con un uso intenso dura dai 2 ai 3 anni. Ragazzi, finalmente mi levo dalla testa il dover ricaricare il volante, che ogni tanto mi si scaricava pure mentre giocavo, non me ne accorgevo, eccetera eccetera. 3 anni e 0 problemi. In più, non da poco, perché questo è un problema secondo me che affligge anche i nostri cellulari, è che la batteria è tranquillamente sostituibile da voi a casa. Cioè, cosa significa? Che fra 2-3 anni, quando vi si scaricherà, arrivate, svitate queste 2 viti, togliete il tappetto, togliete la batteria, inserite la nuova e avete altri 3 anni. Tutto da soli a casa, senza dover chiamare assistenza, eccetera, eccetera. Questa è un tipo di feature che mi manca anche ormai da tanti anni anche sui nostri cellulari, perché purtroppo le batterie, anche quelle ricaricabili, tendono ad usurarsi, quindi tendono a durare sempre di meno nel tempo e trovo quindi ottimo potermela sostituire da solo, oltretutto in un modo molto semplice. Di lato sempre questo sportelletto abbiamo la piccola antenna per la connessione wireless, ma come vi ho detto a livello di segnale nessun tipo di problema, anche nel mio caso che ho una versione di SYNCUBE 2 Pro primo modello che non ha l'antenna. Ma infatti anche qui faccio una piccola parentesi di molti che ogni volta ricercano l'R2 l'R1. Ragazzi, antenna o non antenna, la connessione con tutti i vari volanti wireless, perché ne ho provati vari, è sempre veramente ai massimi livelli, sia che abbiate l'antenna sia che non abbiate l'antenna, sia che la connessione sta al 99% o al 70, all'80%, è sempre istantaneo, non c'è il minimo lag con l'utilizzo del sistema wireless di SYNCUBE, quindi state veramente tranquilli. Ma come vi ho detto quando ho girato il volante, ragazzi, arriviamo al capolavoro.
ragazzi, fantastiche, fluidissime, un feedback netto, bello, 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 oltre che esteticamente. Io in generale i cambi totalmente in alluminio sono quelli che più preferisco, anche perché di base, parliamoci chiaro, sono quelli che hanno un costo maggiore a livello di lavorazione, ma non è quello poi in realtà che dà il reale senso alla bellezza di un cambio. Ma in questo caso, ragazzi, il feedback è davvero, davvero bello. Cosa molto carina, vediamo se riesco a farvela vedere. La parte dietro delle palette ha un tipo di lavorazione diversa rispetto all'altro alluminio. Ragazzi, un grip fantastico, ma questo perché, come vi ho detto, una cosa che mi ha veramente stupito di questo volante è l'ergonomia totale che ha una volta impugnato e avuto tra le mani. Un click, ragazzi, stupendo. In più, nella confezione vengono date delle calamite per cambiare il feedback una volta che andrete a premere. Naturalmente, a seconda della combinazione di calamite che sceglierete, potete avere feedback diversi. Ma oltre ai dati che già ci dà Asher per quanto riguarda le diverse combinazioni, in realtà potete anche superare quello che è il limite che lui ha dato con la doppia calamita da 5 mm, perché potrete nella parte sotto, per esempio, aggiungere un'ulteriore calamita da 3 mm e aumentare ancora di più il tipo di feedback. Personalmente non è un'opzione che consiglio a nessuno, perché per quanto mi riguarda la combinazione con la doppia calamita da 5 mm è perfetta, offre veramente il giusto sforzo che dovete fare per cambiare marcia, anche perché aumentarlo nel lungo potrebbe soltanto appesantire quel gesto e quel tipo di movimento, che a mio avviso non ha particolare senso. Ma il feedback liscissimo, ragazzi, fluidissimo. Per la parte elettronica del suo cambio, Asher ha scelto un micro switch di derivazione automobilistica, che quindi assicura la massima durabilità nel tempo. Ma ragazzi, ve lo dico, il resto della recensione lo passo così, perché è troppo bello, anzi doppio. No, scherzo, perché vi faccio vedere il mal di testa. Comunque, ragazzi, come già io immaginavo, perché sono partito già molto prevenuto e molto spesso da grandi aspettative mi capita di essere deluso, ma in questo caso, ragazzi, totalmente appagate quelle che erano le mie aspettative su questo cambio. Capisco perché tante case anche di alto livello scelgono di montare questo cambio. Per quanto mi riguarda, ragazzi, promosso a pieni voti. Non offre in realtà la possibilità di essere spostato granché, perché probabilmente l'unico spostamento che potrete fare è decidere se montare la paletta nella parte sopra o nella parte sotto, guadagnando 5 mm nell'avvicinarlo alla vostra mano. Ma ragazzi, come ho detto, ha un'ergonomia, sembra studiata per le vostre mani, ma come ho detto, massima semplicità per un utilizzo ai massimi livelli. Veramente nulla da dire. Arriviamo adesso alla parte elettronica e anche qui la parola d'ordine è semplicità. Questo perché una volta aperto, ragazzi, l'elettronica si basa sulla scheda wireless di Syncube. Asher ha personalizzato una propria scheda su cui ha montato tutta la serie dei suoi pulsanti, switch, funky, eccetera eccetera, ma la parte elettronica è gestita totalmente con la scheda wireless di Syncube. Quindi anche in questo caso, sapendo la qualità, la meticolosità con cui lavorano i ragazzi di Granity Device, ragazzi, a livello elettronico siamo ai massimi livelli, unito poi a una semplicità di implementazione disarmante. Cosa anche molto carina che ho notato, sempre per quanto riguarda anche il fai da te, e questo lo dico quando può capitarvi qualcosa con i vostri volanti, è tutto molto semplice da disassemblare, anche il discorso delle palette, connettori molto semplici, tutto davvero semplice ai massimi livelli. E molto spesso questo genere di semplicità si traduce poi in un utilizzo, in un prodotto che quando ce l'avete tra le mani vi fa sentire un qualcosa di diverso. Per il discorso di accoppiamento con il software TrueDrive, come vi ho detto, vi basterà accendere il volante, andare nella schermata wireless di TrueDrive, premere le due palette per azionare il sistema di rilevato wireless e il volante verrà subito rilevato. A quel punto potrete nella parte sotto selezionare il volante e fare la connessione. Da quel momento, ragazzi, ogni volta basterà soltanto accendere il volante e in un istante lo avrete connesso al vostro sistema Syncube. Penso sia arrivato adesso il momento di farvelo vedere in azione.
Ragazzi, come già avrete capito nella parte iniziale, mi sono trovato molto bene con questo volante. Questo perché, soprattutto per la sua leggerezza, come ho detto, parliamo di un volante da 1 chilo di peso. Non ho mai dato peso a questo genere di aspetto perché non credevo potesse influire realmente su quella che potesse essere l'esperienza, ma in realtà mi sbagliavo. Proprio per la sua enorme leggerezza dà la possibilità, a parità di settings, di ricevere tra le mani anche i movimenti più impercettibili, anche quelli che sfruttano pochissima forza, li sentirete in maniera molto più nitida. E questo l'aspetto dal primo momento che l'ho montato che mi ha lasciato un attimino senza parole. Anche l'ergonomia naturalmente aiuta questo genere di sensazioni, ma credo che il responsabile di questa amplificazione di segnale, di feedback che avete tra le mani sia data soprattutto dal peso e probabilmente anche dalla distribuzione dei pesi che ha questo volante, perché ragazzi, veramente provarne uno, provarne un altro è un'altra cosa. Anche provando la stessa macchina sentite un qualcosa di diverso, e questo è l'aspetto che mi ha stupito in un volante. Poi è il modello più semplice che offre Asher, ma che in realtà proprio per la sua semplicità ha delle peculiarità che volanti di altro tipo non riescono ad avere. Naturalmente ha un diametro di 285 mm, 28 cm e mezzo, quindi è prettamente indicato per un utilizzo Formula, GT, GT3, questo genere di auto qua. Naturalmente non si può fare drifting con un volante del genere, ma per questo genere di vetture è un volante a tutto tondo, soprattutto poi nella guida con le auto Formula, ragazzi, che hanno una rigidità di telaio molto pronunciata rispetto magari alle auto GT. Veramente vi dà una percezione di controllo ai massimi livelli. Poi le palette, ragazzi, veramente il feedback è pazzesco. Non sono insonorizzate come altre, infatti il rumore è abbastanza pronunciato. Io ve lo faccio sentire, non è eccessivo personalmente, ma è più alto di alcuni palette, come per esempio quelle Fender, che sono ultra silenziate. Ma a me questo rumore non dà particolarmente fastidio, anzi mi fa entrare un pochino di più nell'immedesimazione di quello che sto facendo. Come vi ho detto, anche la facilità con cui ho montato il quick release, ragazzi, è un volante all'insegna veramente della semplicità, ma con una grande funzionalità. Al prezzo a cui viene venduto regala veramente belle emozioni, e sicuramente quando ce l'avete tra le mani l'aspetto premium è percepibile da tutte le parti. Personalmente, ragazzi, ve lo dico, è scoccata un pochino la scintilla e credo che a breve farò un full change dei volanti che ho utilizzato fino adesso. Naturalmente vi consiglio, trovate sempre la giusta posizione rispetto al vostro corpo. Arriviamo adesso al prezzo, 669 euro. Questo è il prezzo per avere un volante di fascia altissima, probabilmente il volante con il cambio magnetico forse migliore che c'è in circolazione, quindi mi sento di consigliarvelo. Sì, anche perché probabilmente sarà il volante, la serie di volanti che utilizzerò daily per le mie sessioni di gioco. Questo anche perché il tanto tempo che ho dedicato ai test per creare questa recensione non ho avuto il minimo problema sotto nessun punto di vista, e naturalmente oggi più di ieri so dove andare a cercare magari una criticità. E ragazzi, in questo caso, come ho detto, molto semplice, molto diretto, veramente un gioiellino. Spero che anche questa volta la recensione vi sia piaciuta, ma soprattutto vi sia piaciuto il volante Asher F28. Naturalmente lascerò il link in descrizione per poterlo acquistare. Vi ricordo sempre la mia pagina MDS Simparsa, andatela a cercare su Facebook, mettete un bel like per rimanere sempre aggiornati. Iscrivetevi al canale chi non l'ha fatto. Ancora non ti sei iscritto? Con che coraggio sei arrivato fino a qui? Dai ragazzi, scherzo, ci vediamo alla prossima, ciao ciao!